La notte è una coperta corta che Dio posa sugli uomini per sussurrargli buonanotte. E intanto piove su di noi, e non piove solo acqua, piovono parole, merda e sangue, a catinelle. Magari piovesse solo acqua, archetipico elemento che protegge la vita prima della vita. Lei ci coccola con pizzichi dolci e frequenti e ci lava con carezze costanti. Rende tutto più grigio e diverso, il tutto ci appare all'inverso. E lo sapeva soprattutto lui, vecchio lupo di cantieri e di locali senza stelle, partorito per sbaglio da una puttana in periferia. Aveva la pazienza di un pescatore nell'aspettare il passaggio delle parole e prenderle al volo e farci un'ode alla vita. La speranza è vigliacca e l'attesa infinita. Perché gli avevano sputato in faccia troppe volte la verità, quei cinici senza anima cui piaceva troppo la realtà. E con il silenzio di quelle parole marcò il rumore di chi stava zitto e continuò a frequentare i giganti di stazza e di statura che di passare inosservati non avevano più paura. Lui pensava da sempre che i poveri sono più belli e che gli scorre vero sangue nelle vene. Allora, tutti insieme, rubarono un biglietto per il mondo e partirono d'inverno con il nostro vagabondo.